Adesso Naui non mi fa vedere il trenino che ha l'incidente, vai Bravo, bravo, guidalo Vai, vai Allora si è staccato un pezzo, si è staccato un pezzo Vai accendilo Vai Sì, ha fatto l'incidente Vai, saluta a tutti, ciao Saluta i nonni, ciao nonno Ma perché con la lingua? Saluta i nonni Saluta i nonni